Preghiera del mattino Padre nostro che sei nei cieli, ti ringrazio di averci dato tuo figlio Gesù Cristo. Ti ringrazio di aver mandato i profeti che l'hanno annunciato e gli apostoli che hanno testimoniato di Lui. Ti prego, Signore, rendi salda la mia fede e concedimi occhi capaci di vedere la Tua verità. Aiutami a cercare la Tua volontà e non la gloria umana. Non permettere che io mi allontani da Te. Amen